andiamo a stimolare. Questi sono punti, si chiamano neurolinfatici dei muscoli. Che tra l'altro questo a destra fanno mi fa male. sì. Gaso anch'io quando ci sono queste cose. Ah, eccomi. Spingi verso il tetto e non cambia niente. Ecco fatto. Fantastico. Avanti. Evviva. È stato bellissimo. Evviva. Evviva. Sono viva. Jarvis, spegni lo studio. Ti spento. Sono creati dai blocchi, ok, dell'articolazione. E qua abbiamo la prima problematica. Non ti preoccupare. Ah, che male! Esatto, bravo. Esatto, lo sapevo io. Scusami un secondo. Da lì. Adesso la tua destra. Super alta, ormai proprio è irrecuperabile.